Il derby è la prima volta che resta nella storia. È un ricordo indelebile. Il derby è una storia a sé. È un pronostico rovesciato. È un protagonista che non ti aspetti. Il derby è una città che trattiene il respiro. È una dedica speciale. È una foto per sempre. Il derby è un segno del destino. Il derby è tutto in un abbraccio. Il derby non si gioca. Si vince. Il derby è un sparato. È un. È un. Grazie a tutti.